La corda Ma poi questo si è aperto la strada Si è aperto la strada Si è aperto la strada puoi essere? Si Ma qua trovate molto di giusta Gianni come non stai con le quattro? Come no? Non gira quella davanti Non c'era quella davanti Non c'era quella davanti Non c'era quella davanti A me è Lovigio le bottiglie Posta da l'olio Se le hai rimette prima Se poi sentete veramente